Il Giro d'Italia ha lasciato il bellunese dopo 2 giornate che resteranno nella memoria e che spingono la provincia a tracciare un primissimo bilancio, incrociando le stime dei presenti lungo il tracciato e i dati Auditel degli ottimi ascolti televisivi. Mai forse come in quest'anno siamo riusciti a portare a casa un risultato così importante con una partenza e 2 arrivi di tappa, un lavoro costruito insieme alla Regione del Veneto che è riuscito a portare migliaia e migliaia di persone proprio sui nostri tracciati. Tra Passo Tre Croci e Tre Cimi di Lavaredo sono state stimate lungo il percorso circa 120.000 persone, tanto che sin da ora la provincia di Belluno si candida ad ospitare almeno una tappa del Giro anche nel 2024. Un'altra, secondo me un po' cosa che mi ha colpito, è stata la presenza di tantissimi stranieri. Io ho visto bandiere veramente di tantissimi paesi, anzi poche italiane per la verità e moltissime estere, però questo significa che il Giro, al di là del campione ovviamente che viene tifato dei propri connazionali, devo dire che la voglia di Giro d'Italia non è solo italiana, ma anche di tantissime persone che vengono dall'estero.